L'amore comincia con l'azzo e dopo l'azzo si forma la catena. Catena che fa dire l'uomo pazzo e dopo il pazzo lo porta alla rovina. Hai saputo che ti amarataste? Insegniamo a sto bello che peghiaste come erdo uorba cieca e numeristi sto chiappamuschi e uno lo scartaste. Guarda che fanno fare sternare, che fanno spattere il tuo felice cuore canciaste all'ubergo per denare per una facciazzagina di vaioli. E affacciate bella, e avere bellezza rare, affacciate, avere come l'uomo e il cuore muore, affacciate, affacciate, avere bellezza rare, affacciate, e avere a me come per te moro.